Ma ti sei beccato la madre. Quella madre, si dice da noi, che differenza ce la passa fra una Yiddish mamma, cioè una mamma ebrea, e un avvoltoio? Tutte e due ti mangiano il cuore, ma l'avvoltoio ce l'ha più pietà, aspetta almeno che sei morto. Ora qualcuno mi sente parlare. Si dice da noi, come da voi, come in tutto il mondo, di mamma ce n'è una sola. E io mi commuovo perché sono un uomo anziano e molto mi commuove. Però da noi, questo da voi no, da noi si aggiunge subito dopo che sia ringraziato il Signore, ci mancava altro. Baruch Hashem. Lo Yiddish è una lingua di esilio, nata nell'esilio, per l'esilio, dell'esilio viveva e ribolliva come il mosto a primavera quando fiorisce la vite. Un grande saggio di Praga, un uomo straordinario, che incontrò lo Yiddish di colpo sul proprio cammino quando era un giovane di poco oltre i 20 anni, una sera parlò di questa lingua in un discorso leggendario e memorabile, presentando un recital di poesie in lingua Yiddish recitate da un grande attore del teatro Yiddish di Leopoli, e lo fece parlando davanti a una platea composta di persone della borghesia ebraica praghese che erano di lingua e cultura tedesca. Gevolge hat Teitel Geld in gefehler in Schwert mein Häuf sein voll mit Katschkes und Geld a Steinen soll die ganze Stück in Tumulting wird sein wie ein Feuerring in jeder ja Schäufer in eurem Reingebrot was
Texas, der Freund erreicht. Ciò che noi stiamo vivendo qui, noi e voi, tutti noi, è un evento di portata e di valore unico, straordinario, senza enfasi retorica, perché qui convergono insieme cultura e natura. E la cultura e la natura sono unite da sempre. È nel momento... Cosa c'è? Un effetto del Padre Eterno? L'aquila. Ah, c'è l'effetto del Padre Eterno per noi. Io sono in ottimi rapporti anche se sono ateo. L'aquila. Allora... allora è così.